In quel fiume l'obolo delicatamente infiora sui prati di calici neri la vita andata via dal sacro giorno della luce. Non piangere, ti prego, madre mia, il tuo dolore scarnifica i fiori estivi, prendi respiro nell'invisibile, il tuo pianto mi spezza le ossa. Sai, è dolce la morte, i suoi occhi di figlio trainati nel vento vanno nella luce, sui petali alati di rosa sparsi nel tuo cuore.